Fra i tuoi pini, ubriaca di luce, la cicala nel suo canto impazzito, terra confonde e cielo e mare. Sorella al mare, tu, nelle notti senza luna, hai visto secoli frangersi nell'ansia dei flutti. Da quando saluti albe di rosa, tramonti di fuoco. Lontanarsi vedrai nella mia sera la mia nave oltre l'orizzonte. Grazie ancora. Mangiamo. Proseguiamo con le votazioni. Prego. Arrivati al termine di quest'ultima sezione, vogliamo sul palco Gianni Terminiello con la sua poesia Ali sul mare. Erano ali, stese ad uno spirito di affetti, aperti e attente a voltare pagine a quel canto di sirene, per te scrigno di sapori inventati. Quel fremito si avvicina al cielo, dove tu, prigioniera di quel ramo, soffri a riempire quel posto vuoto. Tenerezze cancellano ombre di luci, e così plano su quel sorriso che conosco, come l'acqua che al mare ritorna per non separarsi. Poeta ambulante, da quassù vedi il loro evolversi a sorrisi improvvisi e spunta quell'ala al sapore di quella roccia. Ma quell'ala che gira e rigira ora copre il saluto del sole. Sono solo riflessi a metà per un linguaggio conosciuto della tua anima innamorata. Fiamma odorosa e bocca carnosa, accetta quel buio degli occhi se sei stata madre sposa con una rosa. Quell'ala dispersa, senza cielo e persa, e di sera al tremore del mondo sogna quel corpo di sirena dal capo biondo. Grazie a Gianni Terminiello. Votazione. Poesia Secoli di Nicola Maggiaro. Accogliamolo con un applauso. Prego. Secoli. Fuoco alle navi, sui fianchi il tramonto all'orizzonte, ancestrale murmure del mare, silenzio nella sera, ascoltare, battigia si increspa, il cielo racchiude e spalanca l'eco che congiunge. A capochino, segnare piccolo mortale, passi nella sabbia. Grazie a Nicola Maggiaro. Votazioni per l'ultima poesia della sezione D. Terminata l'esposizione di queste fantastiche poesie, la nostra giuria, con la supervisione della dottoressa, nonché presidente dell'Associazione Culturale Leoni di Ferro,
strutturale Leone di Ferro. Buonasera, sono Marcello Beninato, il vicepresidente dell'Associazione Culturale Leone di Ferro, e come prima cosa voglio complimentarmi con tutti voi, perché sembra che questa location abbia ispirato tutti voi e abbia tirato il meglio da ognuno di voi questa sera, quindi chiedo un bel forte applauso. In realtà la scelta di questa location non è casuale, infatti l'uomo che vedete qui alle mie spalle è colui che ha dato il nome a questa magnifica struttura. Infatti, per chi non l'avesse ancora capito, lui è Johann Wolfgang von Goethe. E voglio dire che lui... Prego. Lui è considerato uno dei più importanti letterati tedeschi a livello mondiale. E lui ha avuto la fortuna di vivere nel periodo dall'illuminismo al romanticismo. Così lui, essendo che già da piccolo ha potuto avvicinarsi a questo mondo letterario, ha potuto crescere divertendosi e ha potuto girare per tutto il mondo, e è arrivato anche qui in Italia, passando diciamo dalla Pianura Padana fino anche alla Sicilia, e è stato anche qui a Napoli. Infatti lui ha detto delle parole molto belle su Napoli, per l'appunto, ha detto che Napoli è un paradiso e sembra che ognuno e diciamo si sente partecipe di vivere proprio qui a Napoli. Quindi è proprio l'essere se stesso qui a Napoli, come vivere nell'oblio di se stesso. Quindi vorrei fare un forte applauso anche a, diciamo, a queste parole che hanno detto su questa meravigliosa città. Volevo dire che la nostra associazione è nata da pochi anni, però già si ha fatto, diciamo, alcune esperienze, tra quale lei si occupa non solo della parte letteraria, perché è il motivo per cui stiamo qui stasera, ma ha fatto anche commedie teatrali, si occupa di beneficenza, di alcune, di mettere, diciamo, in risalto le tradizioni di tutta la penisola, con sagre, manifestazioni, collaborazioni con alcune importanti diciamo enti, come per esempio il Teleton a livello benefico. E noi stiamo qui, vogliamo crescere, vogliamo proporci, siamo giovani e vorremmo che gli altri possano vederci anche a livello nazionale. Quindi voglio fare un bocca al lupo a tutti voi questa sera, perché comunque vada, veramente è stato un successo sia per noi che per voi, perché avete messo il cuore in tutto quello che avete fatto e si è visto, penso, stasera, si vede veramente. Grazie. Un grazie particolare ancora a Marcello, facciamo ancora un applauso fortissimo, è stato bravo, era un po' emozionato, si vedeva. Intanto siamo ancora in fase di... Infatti sì, siamo là a decretare il vincitore, vediamo un po'. Ma secondo voi chi è che vince? Tutti. Certo, c'è un intervento, prego. Visto l'esito che sarà incerto, adesso che stiamo facendo il conteggio, volevo spezzare una lancia. È difficile giudicare una poesia, perché una poesia non è altro uno straccio di pensiero, no? Un'emozione che si vive in un momento. Allora come si fa? Probabilmente quando uno scrive, io non dico che scrivo perché sennò non sono all'altezza, però mi piace molto ascoltare, mi piace molto imparare. E quando uno scrive non fa altro che mettere, impregnare un foglio di una sua emozione, di un momento storico della sua vita, di un segmento di ciò che sta vivendo. E come fa uno a giudicare da fuori, se non magari l'emozione che ci mette nell'interpretarla, nello scrivere? Però il metro è stato quello, perché non si poteva fare altro, non si può giudicare il pensiero di un altro, bisognerebbe giudicargli la vita e tutto il resto. Perciò io mi complimento con tutti quanti voi, perché siete stati veramente bravi. È difficile soprattutto giudicare, perché nessuno qui giudica, io penso che neanche Dio giudica, perché visto che siamo tutti Dio, no, visto che tutto è Dio, non penso che Dio giudichi se stesso, però al di là di tutto, ed è difficile, ognuno fa la sua parte. Purtroppo, fortunatamente sono stato invitato qui a presiedere, a giudicare i vostri lavori, che ritengo tutti quanti fantastici. Grazie. Grazie a Giambattista Ganzelli per questo intervento. E noi aspettiamo, vi lasciamo con un po' di musica d'ascolto, mentre la nostra presidente mi porterà il verdetto finale. Io dopo chiamerò
le persone a ricevere i premi. Inizierò dall'ultimo classificato fino ad arrivare al podio. Quindi chiamerò dall'ultimo al primo posto. Buon ascolto, ci vediamo tra poco. Bentornati, fatevi ancora un applauso fortissimo e quella. Ah, siete pronti di sapere chi è il vincitore o la vincitrice di questa sera? Ci siete? Siete pronti? Sì o no? Rispondetemi. Ok, sono pronti. Allora, il vincitore di questa prima sezione, della sezione A è... Sto scherzando. Ci sono stati degli ex aequo, quindi alcune poesie andranno rilette, perché la nostra giuria dovrà nuovamente votare le poesie. Le prime poesie le leggerò io, iniziando da Notte di guerra di Balbinetti Sabrina. Notte, nero burca, che nasconde il sinuoso corpo di un pianeta alla deriva. Applauso, la prima poesia. Visto che la giuria ha già ascoltato in precedenza le poesie, andrò un pochettino più veloce. Votazioni. Andiamo avanti. Seconda poesia, sempre di Sabrina Balbinetti, Note di te. Come note sul pentagramma, sfioro con le dita il tuo spartito, la sola musica che io conosca. Applauso ancora a questa poesia. Terza ed ultima poesia, in ex aequo, che leggerò io, da parte di Maria Grazia Colaudi, Respiro. Ogni cosa che respira in me si arrende a colui che il respiro ha donato, alla magia del vivere, in ogni condizione, in ogni paese, con ogni amore, sotto braccio, o con ogni peso sulla schiena. Perfetto, votazione. Andiamo avanti, chiamerei sul palco Lettera dal futuro di Pasquale Catanzaro. Ok, tranquillo, ancora un applauso per Pasquale. Bocca a lui. Mi sono sempre chiesto di che colore avrebbe gli occhi un figlio tutto nostro. Verdi, nocciola, forse azzurri. Qualunque sia, vorrei fossero occhi espressivi e sorridenti come i tuoi, e curiosi come quelli che ho io, così che il mondo diventi un immenso tavolo da gioco. Se esiste un cromosoma dell'altezza, spero sia il mio. No, non sto dicendo che sei bassa, ma che se prendi quota mi rimedio il panorama. Sul viso non ho dubbi. Mi piaci così tanto e ancora di più mi piace l'idea di poter vederti crescere e riprendermi quel tempo trascorso senza di te. Vorrei avesse le mie mani grandi per afferrare i sogni e il tuo carattere per trasformarli in realtà, e che quella mano si stringa al tuo pollice per creare un legame indissolubile, e che cerchi in un mio abbraccio la sicurezza per affrontare il mondo. Che la sua prima parola sia mamma,
è che io sia lì a sorriderti. Grazie a Pasquale. Grazie. Votazioni della giuria. E intanto voglio chiamare qua sul palco con la poesia "Ogni tanto non parlare", Gianni Terminillo. Antica notte questa, alga profumata al miele, sei una rosa precipitata in quell'ombra senza margine. Ah, donna dei sensi, non dormire questa sera. Ascolta il bacio di quel vento silenzioso, amante, perché tu possa ascoltarmi e capire. Ora ti amo di più. A volte una vela si agita, a volte guarda solo l'orizzonte, che la porta in quel mare danzante. Corpo di una donna passa sopra quelle labbra morse al desiderio di tanti crepuscoli. È come se parlassi ora, alito che arde come un incendio di bosco che diventa emozione. Girovago al battito acceso, ora sì che ti amo. Grazie a Gianni Terminillo. E questi erano gli ex aequo della categoria A della prima sezione. Se la giuria è pronta, direi di passare all'altra sezione, la sezione B. Anche qui un ex aequo. Chiamerei qui sul palco Luca Delfino con la poesia "Nel mondo". Prego. Considera inutile e noiosa. C'è gente che pensa che la vita sia fatta per i soldi, che invece crea e porta tanta gioia. Nel mondo, chi ha fatto qualcosa nella vita l'ha ricordato. Chi ha pensato solo ai soldi è carne morta, non più né considerata né amata. Quindi la vita merita di essere vissuta e serve per creare e per lasciare un segno e per poi dare spazio a un'altra vita. Nel mondo. La morte non è inutile, serve a fare posto a un'altra persona. E tu, gente che non consideri questo pensiero, poi sappi che si muore. La fine dell'umanità non sarà colpa di nessuno, se non dell'uomo stesso e del denaro. Grazie a Luca di Campo, scusami il film. Votazione. Bravo. Chiamerei adesso sul palco Miriam De Michele con la poesia "Dentro di te". Ti aspettiamo, Miriam. Dormi piccolo fiore, dormi amore. Io continuerei, nessuno ti farà mai del male, con un amore senza tempo, bevuto, mangiato, come vorrei accoglierti, per poi lasciarti volare, come vorrei proteggerti, e invece ho la necessità di chiudere gli occhi e stendere le gambe, perché posso solo nutrire e dissetare me stessa. Non posso rompere i vetri dell'egoismo sporchi di olio. Dormi, amore, dormi. Nessuno ti farà mai del male. Grazie a te. Passiamo adesso alla terza categoria, la sezione D. In ex aequo, anche qui, Marina Capasso con "Il risveglio del vento".
Un applauso per Maria. Il risveglio del vento conduce lontano le vele piccine che vanno, veloci, vestite di bianco splendente, sfiorando le acque d'azzurro pittate, siccome pensieri d'amore che corrono sul lembo marino, unendosi al cielo nel primo mattino. E mentre il mio sguardo rincorre quel fresco cammino, gustando il profumo del mare, confuso con l'agro limone fiorito in giardino, mi arriva una dolce canzone d'amore, una nota struggente, che porta al mio cuore il triste, perduto ricordo d'un sogno d'amore. Grazie. Chiamiamo adesso Patrizia Cozzolino con la poesia Poesia del tempo antico. Un applauso per Patrizia. Di biancore di spuma sulle coste cilentane antiche, sinfonia di suoni lievi echeggiano in antri coperti da contorti rami, arbusti di mare a terra diventano radici, a capopalinuro pisciotta sulla marina d'Ascea, gigli bianchi dai colori brillanti come non ci sono altrove sovrani scolpiscono nella memoria caroselli allietati da canti di cielo e terra che danzano all'unisono, e colori verdi, azzurri e turchesi si fiondano nel tramonto intenso che sfora limpidezza e suggestione dell'universo. Cilento magico, microcosmo d'olive vellutate, stupore di sentieri d'alberi di fico, possanza dell'arcaico spuma inebriata e inebriante sui dirupi scoscesi a picco sul mare. Allusioni di madreperla velano la spiaggia di surreale nelle fantasie di una conchiglia. Poesia del tempo antico, in attesa, arriva ancora prima. Grazie a Patrizia Cozzolino. Direi di andare avanti con l'ultima poesia, Rupe sul mare, di Nicola Maggiarra. Rupe sul mare, ridi, austera sei tu, della mia rabbia piccina. Sentinella nei silenzi, protesa sull'azzurro, compagna fedele al mare di alterne stagioni. Baccante, fra i tuoi pini, ubriaca la luce... Scusate. Applauso. Baccante fra i tuoi pini, ubriaca di luce, la cicala nel suo canto impazzito, terra confonde e cielo e mare. Sorella al mare, tu, nelle notti senza luna, hai visto secoli frangersi nell'ansia dei flutti. Da quando saluti albe di rosa, tramonti di fuoco, lontanarsi vedrai nella mia sera la mia nave oltre l'orizzonte. Grazie per questa interpretazione. Allora, adesso siamo pronti, insieme alla supervisione della dottoressa Immacolata Bellinato, a rivotare queste poesie, quindi vi lascio ancora con un po' di musica e ci vediamo tra pochissimo.